Hai già vinta la causa, cosa sento, in qual laccio io cadea, perfidi, io voglio di tal modo punirvi, a piacer mio la sentenza sarà, ma se i pagasse la vecchia pretendente, pagarla in qual maniera, e poi ve Antonio, che a un incognito figaro ricusa di dare una nipote in matrimonio, coltivando l'orgoglio di questo mentecatto, tutto giova a un raggiro, il colpo è fatto, vedrò mentre io sospiro felice un servo mio, e un ben chin van desio ei posseder dovrà, vedrò per man d'amore, unita a un vile oggetto, chi in me destò un affetto, che per me poi non ha, Ah no, lasciarti in pace, non vo' questo contento, tu non nascesti audace per dare a me tormento, e forse ancora per ridere di mia infelicità, Già la speranza sola delle vendette mie quest'anima consola e giubilarmi fa. Hai già vinta la causa, hai già vinta la causa, cosa sento, cosa sento, in qual laccio io cadea, perfidi, io voglio, perfidi, io voglio, di tal modo punirvi, di tal modo punirvi, a piacer mio, a piacer mio, la sentenza sarà, la sentenza sarà, ma se i pagasse, ma se i pagasse, ma se i pagasse, la vecchia pretendente, la vecchia pretendente, pagarla, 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 in qual maniera, in qual maniera, in qual maniera, che ha un incognito, figaro, ricusa, di dare una nipote in matrimonio, coltivando l'orgoglio, coltivando l'orgoglio, di questo mentecatto, di questo mentecatto, tutto giova un raggiro, tutto giova un raggiro, il colpo è fatto, il colpo è fatto, il colpo è fatto, vedrò mentre io sospiro, vedrò mentre io sospiro, felice un serbo mio, felice un serbo mio, e un ben chimbandesio, e un ben chimbandesio, e i posseder dovrà, e i posseder dovrà, vedrò per mandamore, vedrò per mandamore, unita a un bile oggetto, unita a un bile oggetto, che per me poi non ha, che per me poi non ha, a no lasciarti in pace, a no lasciarti in pace, non vò questo contento, non vò questo contento, tu non nascesti audace, tu non nascesti audace, per dare a me tormento, per dare a me tormento, e forse ancora per ridere, e forse ancora per ridere, di mia infelicità, di mia infelicità, gialla speranza sola, gialla speranza sola, delle vendette mie, delle vendette mie, e quest'anima consola, quest'anima consola, e giubilarmi fa, e giubilarmi fa. Grazie. Grazie.